Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Come state? Oggi facciamo una lezione extra. Oggi è la lezione 27 ter. Siamo in tribunale. Di solito bis, ter sono le aggiunte agli articoli. Noi facciamo così con le nostre lezioni. Oggi è un'aggiunta alla lezione 27 che era la lezione sui pronomi combinati che abbiamo soprannominato i pronomi complicati. Ciao Michela, ciao Kevin, ciao Gabe, ciao Michael, ciao John, come state? Ciao Agnieszka, spero che stiate tutti benissimo. Ciao Tigist. Allora, oggi non ho una presentazione. Ciao Kata. Non ho una presentazione perché oggi facciamo degli esercizi. Va bene? Facciamo degli esercizi, guardiamo un paio di video, rispondiamo alle domande. Oggi è una sessione pratica. Per riscaldarci vorrei rispondere ad alcune domande per portare la nostra mente sui pronomi. Quindi riscaldiamoci, facciamo un po' di riscaldamento. Queste sono domande che ho preso da lezioni passate. Allora, Merily. Ciao Amanda, grazie mille. Allora, la domanda è questa. Merily chiede: se io e le mie 2 amiche usciamo da un locale e Valentina, l'amica, è così ubriaca che non si regge in piedi, posso dire alla mia altra amica: "Vai a prendere la macchina che io ci penso a Valentina?" Allora sì, possiamo dire così, ma attenzione alla posizione del pronome ci. Perché in questo caso dobbiamo dire no del pronome ci, scusate, ci sta al posto giusto. Alla posizione del pronome soggetto io. Perché in questa frase ci penso io, dobbiamo fare un attimo uno spostamento del pronome soggetto. Quindi sì, possiamo dire: "Vai a prendere la macchina a Valentina, penso io, ci penso io a Valentina." Possiamo anche fare la ripetizione, che è molto comune nella conversazione. Quindi ci penso io significa io mi occupo di questa situazione. In questo caso mi prendo cura io di Valentina. Se siamo al ristorante, ci penso io significa pago io il conto, non voi, pago io, eccetera, eccetera. Quindi questa è un'espressione molto comune nella conversazione di tutti i giorni. Attenzione a dove mettere io, il pronome soggetto. Va bene, quindi ci penso io. Penso io
a fare questo. Poi passiamo alla domanda successiva. In questo caso c'è ne. Quando chiediamo: "Che ne pensi? Usciamo insieme nel fine settimana, che ne pensi?" La domanda è: perché usiamo ne? Usiamo ne perché che verbo c'è nella domanda? Che ne pensi? Pensare, il verbo pensare. Pensare in questo caso di qualcosa, cioè che ne pensi di questo? Qual è la tua opinione? Quindi il pronome ne è dimostrativo, in questo caso, per non ripetere tutta l'azione. I pronomi servono a sostituire parti di frasi. Quindi usciamo insieme nel fine settimana. Che pensi di uscire nel fine settimana? Ripetitiva come domanda. Quindi, che ne pensi? Che pensi di questo? Esattamente, esattamente, esatto. Quindi Michael ci dà anche una traduzione in inglese. What do you think of it? E it sostituisce my idea, la mia idea di uscire. Esatto. Allora, Fatima ha una domanda su questa domanda. Una domanda sulla domanda. Sarebbe giusto usare il verbo badare nella prima domanda? Sì, volendo sì, bado io a lei. Sì, possiamo dirlo. Sì. Uhm, forse non è la prima scelta che viene in mente come verbo, però sì, funziona dal punto di vista del significato, sì. Poi vediamo un'altra domanda che avevo preparato da parte di Carmine. Si può usare un pronome indiretto per sostituire per me, come in spagnolo? Per esempio, aprimela, per dire apri la finestra per me. Sì, possiamo usare con questo significato il pronome indiretto, perché sarebbe apri la finestra a me, suggerendo un favore. Quindi io chiedo a te di aprire la finestra a me. Di fatto è un'azione che tu fai per me. Sì, oppure al posto mio, più che per me, al posto mio. Però sì, possiamo anche ragionare in questo senso.
Allora, Barbara chiede: perché si dice non ci capisco niente invece di non ne capisco niente? Allora, mi viene da dire che sono 2 cose diverse, cioè non ci capisco niente è un uso rafforzativo, come abbiamo visto l'uso di ci vedo, ci sento. Ricordate questi 2 verbi? Li abbiamo visti quando abbiamo parlato del ci rafforzativo, che è nella frase, ma non ha un significato vero e proprio. Abbiamo detto che se dico non ci vedo, significa non vedo bene. Questo è il significato che possiamo dare a questa frase. La stessa cosa possiamo dire per vederci. Non ci vedo significa che o non vedo bene o non vedo niente davanti a me. La stessa cosa è per non ci capisco niente. Questo ci è un rafforzativo. Non capisco niente. Non ha un significato. Invece, se dico non ne capisco niente di qualcosa, di una materia, significa che non sono esperto di quella cosa, non conosco quella materia. Quindi è più ampio come significato. Per esempio, posso dire: io non ne capisco niente di giardinaggio. Significa che, non sono capace a fare giardinaggio, non ho la conoscenza per fare giardinaggio. Quindi non è esattamente il verbo capire, è quasi più simile al verbo sapere in questo contesto. Va bene? Barbara, fammi sapere se è chiara la differenza. Va bene? Ciao David, buon lavoro. A più tardi allora. Un abbraccio a te, ciao. Allora, uhm, Michael, non capisco la domanda. Forse c'è un errore di battitura. Il correttore automatico ha cambiato una lettera. Allora, iniziamo okay, va bene, quando puoi lo puoi riscrivere senza fretta. Io intanto vorrei cominciare a vedere il primo video di oggi, che è una scena tratta da un film che si intitola "Chiedimi se sono felice".
Uso spesso scene di film di Aldo, Giovanni e Giacomo perché loro hanno un canale YouTube e quindi caricano tante scene dei loro film e per noi è utilissimo. Allora, che scena è? Vi do un po' di contesto per capire il dialogo, anche se non serve in realtà, però siamo qui, perché non farlo? Allora, loro devono preparare uno spettacolo teatrale e quindi mentre sono in bicicletta, Giacomo, che è quello con la maglietta rossa a righe, comincia a raccontare a Giovanni, quello con la camicia gialla, la sua idea. Però non riesce a parlare per tanto tempo perché Giovanni lo interrompe. Quindi ascoltiamo e cerchiamo di sentire il pronome combinato. Va bene? Quindi c'è un pronome combinato. Allora, c'è il Cirano, giusto? Giacomo, guarda, le paperette, guarda. Allora, l'idea di base sarebbe che noi prendiamo un narratore che poi Le non è... pecore, Giacomo! Guarda l'agnellino, guarda! Posso andare avanti o... Vai, vai. Allora, per quanto riguarda Rossana, basta che Guarda noi... le tortore, Giacomo! Ascolta, se non hai voglia di parlare e di ascoltare soprattutto me lo dici. Non ho voglia di ascoltare. Io sto zitto e buonanotte. Non c'è bisogno di fare qua tutte le volte. Giacomo, ti sto ascoltando, ma tu ascolta anche un po' la natura. Ho lasciato i sottotitoli e la trascrizione laterale, così può essere un po' più facile seguire. Allora, il pronome combinato è, come suggerisce Mary, me lo dici. Esattamente. Perché Giacomo, aspetta, sì, esatto, me lo dici, lo lascio sullo schermo. Lui dice: ascolta, se non hai voglia di parlare e di ascoltare soprattutto, me lo dici. Non ho voglia di ascoltare. Io sto zitto e buonanotte. Quindi me lo dici. Dici a me che non hai voglia di ascoltare. Quindi in realtà in questo scambio è molto chiaro l'uso del pronome combinato perché c'è anche l'esplicitazione del pronome lo nella conversazione. Se non hai voglia di parlare e di ascoltare soprattutto, me lo dici. Non ho voglia di ascoltare. Avete sentito? Questo è molto chiaro nell'intonazione di Giacomo con la maglietta rossa. Ascoltiamo di nuovo perché voglio
portare la vostra attenzione anche sull'intonazione. Esatto, quindi me, che era mi, che diventa me con il doppio pronome, che è il pronome indiretto più lo pronome diretto. Allora, l'idea di base sarebbe che noi prendiamo un narratore che poi Le non è... pecore, Giacomo! Guarda l'agnellino, guarda! Posso andare avanti o... Vai, vai. Allora, per quanto riguarda Rossana, basta che noi... Guarda le tortore, Giacomo! Ascolta, se non hai voglia di parlare e di ascoltare soprattutto me lo dici. Non ho voglia di ascoltare. Io sto zitto e buonanotte. Non c'è bisogno di fare qua tutte le volte. Giacomo, ti sto ascoltando, ma tu ascolta anche un po' la natura. Avete sentito come dire, come scandisce la battuta? Se non hai voglia di ascoltare, me lo dici. Non ho voglia di ascoltare. È come un discorso diretto in questo caso. È possibile rispondere sì, ne ho voglia? Sì. Sì, certamente. Bene. Allora, l'ho detto il titolo del film? Penso di sì, però lo ripeto. Chiedimi se sono felice è il film. È divertente. A me piacciono molto loro, quindi l i loro film li trovo divertenti. Se non avete domande, possiamo andare avanti e passare al prossimo video. Allora, qui c'è un dialogo tra lei e lui, che sembra un dialogo tra lei e lui. Devono andare a vivere insieme, lei non è convinta, lui invece sì. Però poi alla fine della scena capiamo che lei sta parlando con la sua amica e lui sta parlando con il suo amico. Dividiamo questa scena in 2 parti. Iniziamo da qui. Come sempre cercate di capire qual è il pronome combinato. Io aspetterei. Il bagno è bello grande. Ha la finestra che dà sulle scale, Può essere fastidioso. Però voglio dire, se sei in bagno non sei sulle scale, se sei sulle scale non sei in bagno. È che è anche una questione di spazi vitali. Io sono abituata alle mie cose, ai miei ritmi. I mobili della sala ce li dà mia madre e lì siamo a posto. Ci dà anche la cucina che tra l'altro ho visto c'entra giusta giusta. Spazi vitali.
No, io sono abituata alle mie cose, ai miei ritmi. I mobili della sala ce li dà mia madre e lì siamo a posto. Ci dà anche la cucina. Avete sentito? Quando lui dice: "I mobili della sala ce li dà mia madre". Ce li dà. Esatto, ce li dà. I mobili della sala ce li dà mia madre. Quindi cosa significa? Significa mia madre dà a noi i mobili della sala. Mia madre ce li dà. No, non purtroppo no, la trascrizione di alcuni video è terribile, infatti togliamola. No, sono sottotitoli automatici e sono terribili. Ce li, 2 parole, pronome combinato. Ce significa a noi, sì. Ce a noi, li i mobili della sala, ce li dà mia madre. E qui c'è anche una ripetizione. Non so se avete visto, c'è una zanzara. C'è un video sul mio canale in cui abbiamo parlato della dislocazione a sinistra. Questo è un esempio. Mannaggia. Adesso deve venire la zanzara a darmi fastidio, ovviamente. Questo è un esempio di dislocazione a sinistra. I mobili della sala, oggetto diretto, al primo posto della frase, a noi li dà mia madre. Questo è un modo estremamente naturale di parlare nella conversazione di tutti i giorni, con delle ripetizioni. Usiamo i pronomi, ovviamente, e ci piace ogni tanto fare la ripetizione del pronome. Bene, comunque, se siete curiosi, c'è il video sul mio canale. Esatto. Esattamente. Esatto, si trova anche nel Placido Capuano, pensate quanto è antica questa cosa. Esatto, è come dire il libro l'ho letto. Quindi c'è anche una ripetizione del pronome. Ciao Lucrezia, sarebbe possibile fare una playlist con tutti i live per guardare in ordine? Ma certo, c'è già sul canale. Sono in ordine tutte le dirette, tutte le lezioni live o dal vivo. Vi mando il link
il collegamento alla raccolta. Un secondo. Comunque se andate sulla pagina principale del mio canale ci sono tutte le sezioni: video, short, i post, le playlist, eccetera. Sì, sì, c'è la playlist. Bene. Dobbiamo continuare. Con il video perché non abbiamo finito di vederlo. Figurati, nessun problema. Grazie a te per la domanda, così ho avuto occasione di dire che c'è la playlist. È possibile che "ce" si riferisca alla sala? No, non è possibile. Non è possibile perché non ha senso in quel contesto. Perché lui sta, parlando di noi come coppia e quindi mia madre dà a noi i mobili della sala. No, non può essere un posto in questo caso. Non avrebbe senso in italiano. Ho vinto io perché, l'ho schiacciata. Allora, se volete sì, il contesto conta molto. Ehm, Possiamo provare a guardare tutto il video insieme. Rischiamo? No, non rischiamo, non posso rischiare un'altra segnalazione sul copyright. Quindi vi do il link e voi potete andare a guardare il video intero della scena, okay? Perché lui parla proprio di noi. Ho avuto una fortuna Perché all'inizio del video lui dice: abbiamo avuto una fortuna a trovare quella casa". Quindi è molto chiaro che sta parlando di loro 2, quindi il soggetto della frase è noi. Quindi quando lui dice: "I mobili ce li dà mia madre", "ce" significa a noi. Uhm Allora, nella scena nel pezzo che stiamo per vedere c'è una piccolissima parolaccia. Va bene, non fa niente, ecco. Non ci scandalizziamo.
Quindi lui ha detto: "I mobili". Dobbiamo ricordarci l'ultima frase che ha detto: "I mobili della sala ce li dà mia madre". Giovanni, guarda, non so proprio come dirtelo, ma i mobili di tua mamma fanno veramente cagare. Ma cosa ne vuoi capire tu, Giacomo? Non sai neanche cos'è una pialla. Ma cosa c'entra? Non è che uno deve costruire i mobili per saperli apprezzare. No, caro, chi sa fare sa capire. Ma che cazzo di proverbio è? Giovanni, guarda, non so proprio come dirtelo, ma i mobili di tua madre fanno veramente cagare. Avete trovato il pronome combinato? Giovanni, guarda, non so proprio come dirtelo, ma i mobili di tua madre fanno veramente schifo, sono veramente brutti. Esatto, dirtelo. Quindi non so proprio come dirtelo. Qui dirtelo sarebbe il verbo dire all'infinito. Con i pronomi combinati alla fine. Non so proprio come dire a te questa cosa. Non so proprio come dire a te questa cosa, ma ovviamente non è naturale dire non so come dire a te questa cosa. Quindi diciamo non so come dirtelo. Non so come dirtelo sarebbe I do not know how to say it to you. Sì, ti diventa te perché è sempre un pronome doppio. E quindi cambia la lettera. Bene. Allora, possiamo provare adesso a fare un paio di esercizi, perché questi 2 video contengono i pronomi combinati con i pronomi indiretti e i pronomi diretti, quindi in teoria quelli un po' più facili. Adesso noi facciamo 2 esercizi che sono misti, quindi ci sono stavo per mettere sullo schermo l'esercizio con le soluzioni. Quelle le vediamo dopo. Adesso in questi esercizi che facciamo o che faremo, che stiamo per fare,
ci sono i pronomi combinati misti, quindi tutti quelli che abbiamo visto la scorsa volta. Questo è l'esercizio 9 a pagina 157. Quindi se avete il libro, la videogrammatica, autopromozione, se avete il libro potete andare a pagina 157 e fare l'esercizio 9. Cosa dobbiamo fare in questo esercizio? Dobbiamo leggere la frase e sottolineare l'opzione corretta. Dovete scegliere il pronome combinato corretto. Va bene? Quindi ci prendiamo il nostro tempo per fare l'esercizio. Un paio di minuti. E dopo vedremo le soluzioni e parleremo. Discuteremo dell'esercizio.
Allora, vedo che state scrivendo le soluzioni, quindi vediamo insieme l'esercizio. Adesso leggo le frasi con l'opzione corretta. Se avete domande o dubbi, scriveteli. Frase numero 1. Ho comprato delle fragole. Ce ne sono ancora alcune in frigo. Frase 2. Sara ha studiato le regole per tutta la notte, ma non se le ricorda più. 3. Ma c'è lo zucchero nel caffè? Oh no, non ce l'ho messo. 4. Tu e Luigi non eravate amici? Perché non me ne parli più? 5. Il libro di Mario è nello zaino di Roberta. Chi ce l'ha messo? 6. Ti ricordi quella lettera anonima? Me l'ha scritta Fabio. 6. No, abbiamo appena letta. 7. Mi servono 2 valigie. Qui ce n'è solo una. E infine 8. Fiona aveva bisogno di una bicicletta. Gliene ho prestata una io. Allora, sto guardando le vostre risposte e mi sembrano buone. Allora, il verbo ricordare è intransitivo? No, è transitivo. Ricordare qualcosa. Nella frase 2 il verbo è riflessivo. Ricordarsi qualcosa. Quindi in questo caso sono le regole. Non se le ricorda più. La scorsa lezione abbiamo visto la differenza tra ricordare o ricordarsi qualcosa e ricordarsi di qualcosa, di fare qualcosa. Quindi se la frase fosse diversa e ci fosse un'azione, per esempio, si è ricordata di chiamarmi, che è un'azione. In questo caso potremmo dire se ne è ricordata con ne. Però nella frase 2 c'è un oggetto, tra virgolette, c'è qualcosa, le regole, quindi non se le ricorda più. Nella frase numero 1 sì, ce ne sono esserci più ne delle fragole. Sì, esatto. Numero 4. Non capisco la risposta. Tu e Luigi non eravate amici? Perché non me ne parli più? Perché non mi parli più di Luigi? È il pronome doppio.
Quindi perché non parli più a me di Luigi? È una domanda. Mhmm, pensavo che foste amici, ma non me ne parli più. Cosa è successo? Qual è il dubbio? Perché così posso darti una risposta più precisa. Numero 8: non capisco la risposta. Fiona aveva bisogno di una bicicletta. Gliene ho prestata una io. Che cosa di preciso non è chiaro? Una bicicletta è singolare. Sì, è singolare, ma nella seconda parte della frase c'è una quantità. Gliene ho prestata una. Fiona aveva bisogno di una bicicletta. È, una bicicletta non specificata. Non è la mia bicicletta. Non è la bicicletta rossa. Lei aveva bisogno di una bicicletta qualsiasi. Quindi gliene ho prestata una io. Quantità. Aveva bisogno di una sola bicicletta, non di 2, non di 3, di una. Gliene ho prestata una io, perché c'è una quantità in questo caso e quindi è necessario usare ne. Qui ovviamente quando ho fatto questi esercizi ci ho messo un po' di peperoncino in queste frasi, no, non potevano essere troppo facili. Quindi qui se togliamo la parola una, allora possiamo dire gliel'ho prestata io. Ma siccome nella frase c'è una quantità, una, che in questo caso non è l'articolo indeterminativo, allora dobbiamo usare ne, partitivo. Esatto, una di biciclette. Esattamente, delle trappole. Esatto, in inglese è questa la frase. Fiona needed a bike, so I lent her one. Va bene? Esatto, anche questo aspetto c'è da dire. Avere bisogno di, poi comunque in generale, se usiamo un pronome, sarà il pronome ne.
Nella frase numero 7 si tratta di C locativo e né partitivo? Sì, esatto. Qui ce n'è solo una. Il ci fa parte del verbo esserci, quando diciamo c'è, ci sono. Però sì, il senso è quello, è un ci locativo, sì. Se la frase fosse stata della bicicletta, quindi Fiona aveva bisogno della bicicletta, quindi bicicletta specifica, poi sarebbe potuto essere gliel'ho prestata, vero? Vero. Sì, perché allora in quel caso staremmo parlando di una bicicletta specifica. Esattamente. Perfetto. Passiamo al secondo esercizio. Allora, con i pronomi combinati è sbagliato non usare l'apostrofo con il verbo avere quando inizia con H? Ah, il verbo avere in generale, non importa se inizia con l'H oppure no. Hai dato a tua nonna la moneta che trovasti? Non gliela ho data ancora. Non gliel'ho data. No, in questo caso va bene, sì, mettiamo l'apostrofo perché il pronome diretto è singolare, la. Quindi se il pronome diretto è singolare, lo, la, dobbiamo mettere l'apostrofo. Se invece il pronome diretto è plurale, li, le, no. Se la frase 3 fosse stata ma c'è dello zucchero nel caffè, sarebbe stato non ce ne ho messo. Allora, né in questo caso, uhm no, sarebbe comunque stato non ce l'ho messo, perché non c'è un avverbio di quantità da nessuna parte. E dello zucchero in realtà significa non è specifico, no? In realtà no, non cambierebbe. Alla frase negativa, ma se mettiamo una frase affermativa e diciamo: "C'è dello zucchero nel caffè?" "Sì, ce ne ho messo un cucchiaino." Allora sì. Però in realtà se la risposta è negativa in assoluto, non ce l'ho messo. Non c'è lo zucchero, quindi non c'è neanche una quantità, quindi no, non cambierebbe.
Allora, passiamo all'esercizio successivo. Allora, in questo caso c'è un breve testo con degli spazi vuoti. Dobbiamo riempire questi spazi vuoti con il pronome combinato corretto. In alto c'è una lista di pronomi, ma fate attenzione perché nella lista ci sono 2 pronomi in più. Questo è l'esercizio 10, sempre a pagina 157. La pagina è la stessa. Quindi in questo caso dovete leggere attentamente il testo e scegliere qual è il pronome combinato corretto. Va bene? Proviamoci.
Ci siete? Allora, leggiamo insieme. Vedo che state andando molto bene nei commenti. Elena dice: Se faccio un esercizio è facile, ma quando parlo puntini puntini". Lo so, lo capisco. Mhmm, ci sono pro e contro. Quando facciamo un esercizio il rischio è di pensarci troppo e quindi poi cominciamo a confonderci. Uhm, il pro di un esercizio è che abbiamo la possibilità di fermarci un attimo e dire: "Okay, capiamo come funziona questa cosa". Nella conversazione non è sempre possibile fermarsi a capire perché la conversazione è veloce, va avanti. Però nella conversazione abbiamo la libertà di sbagliare. Diciamo una cosa, come esce, esce e pazienza, andiamo avanti. Avremo un'occasione per correggerci. Quindi, leggiamo. Ci sono cose da ricordare quando si va al ristorante in Italia? Ce ne sono un paio. Il conto. Avete finito di mangiare ma il cameriere non ve lo porta? Tranquilli, non se n'è dimenticato. Glielo dovete chiedere voi. Infatti, in Italia, i camerieri non portano il conto al tavolo se i clienti non lo chiedono, perché è considerato un gesto maleducato o comunque è un gesto per mettere fretta. La mancia si lascia o no? La mancia non è obbligatoria in Italia, quindi la decisione è vostra. Avete mangiato e siete stati bene? Il servizio è stato buono? Allora il ristorante se la merita. Qui vedo che avete risposto tutti correttamente. Questa era tosta. Come mai? Qui con tutto il testo c'è molto più contesto per capire la situazione. Puntini puntini, altra perla della diretta. Sì, i 3 puntini li leggiamo puntini puntini. Non sono sicura di potercela fare. Dorothy, perché dici così? Allora, vi voglio dire questa cosa. Mhmm, abbiamo iniziato le nostre lezioni 27 lezioni fa da argomenti di base, no, comunque siamo arrivati ad argomenti complessi. I pronomi combinati non sono facili. Quindi voi riuscite a seguire 1 ora e mezza, a volte quasi 2 ore di lezione di grammatica in cui io parlo in modo non semplice, perché a volte non è possibile parlare in modo troppo semplice
per spiegare determinate cose. Quindi io in realtà non è che durante le lezioni non parlo in maniera facile. Quindi voi siete in grado di seguire dei contenuti complessi. E se potete fare questo, potete fare anche altre cose, potete anche usare i pronomi combinati nella conversazione. La cosa è, se dite un pronome sbagliato, che succede? Niente. Non succede niente. Ma vi siete messi alla prova. Sbagliare è assolutamente normale quando si impara una lingua straniera. Quante volte io ho sbagliato a dire le cose in inglese? Tantissime, tantissime volte. Eppure sono andata avanti. Ho sbagliato, pazienza, vado avanti. La prossima volta mi ricordo dell'errore. Quindi noi facciamo questo esercizio anche per restare in allenamento, per non perdere la nostra capacità di ragionare sulle cose. Poi il resto è tutto positivo secondo me. Allora, Michael chiede perché se ne è dimenticato invece di se lo è dimenticato? Allora, perché in realtà qui dimenticarsi di portare il conto. Quindi non è in realtà dimenticarsi o dimenticare il conto, ma è l'azione, portare il conto. Perché nella domanda prima dice: "Il cameriere non ve lo porta?" Quindi c'è il verbo portare. Tranquilli, non se ne è dimenticato. Quindi tranquilli, non si è dimenticato di portarvelo. Quindi è l'azione. Però no, anche qui, adesso che rifletto mentre parlo o parlo mentre rifletto, decidete voi. Adesso perché qui dobbiamo guardare i dettagli, stiamo facendo l'esercizio. Okay. Quindi è importante capire che in questo caso la risposta corretta è se ne è dimenticato, perché nella frase precedente c'è un'azione. Però se siamo nella conversazione, stiamo al ristorante, stiamo chiacchierando, se dite se l'è dimenticato, perché voi pensate al conto e non all'azione di portare il conto, va bene lo stesso, non è un problema, va bene? Noi qui ci stiamo esercitando per la situazione più difficile in cui voi potreste trovarvi nella realtà.
Quindi noi ci esercitiamo per il come posso dire, non per il peggio, ma noi ci esercitiamo ad affrontare le cose più difficili. Così, poi, quando siete nella conversazione reale, affronterete cose più semplici. Mi sono spiegata bene? Esatto, non si ferma il mondo, non casca il mondo. In italiano diciamo non casca il mondo. Non casca mica il mondo. Non casca mica il mondo se facciamo un errore. Benissimo. Allora, io direi di concludere qui per oggi. Vorrei, prima di salutarci, farvi sapere che è uscito l'episodio del podcast dove sono andata ospite. Nell'ultimo vlog, mi pare, vi ho raccontato che sono andata ospite a parlare del mio lavoro in un podcast. E quindi oggi voglio dirvi che è uscito l'episodio. Quindi se volete andare a guardarlo, lo trovate sul canale di money.it, ma posso anche inviare il link. Grazie Amanda, sono contenta che ti sia piaciuta. Devo dirvi la verità, io non non l'ho guardata perché, non mi piace riguardare. Se riguardo le cose che faccio poi sto così tipo non riesco a riguardarmi. Comunque c'è questa intervista, se vi va di ascoltare una conversazione spontanea. E poi vi dico anche che è uscito l'episodio 5 della serie Come nasce l'italiano? Vediamo se riesco a trovare. Eccolo, la copertina. È uscito l'episodio 5. In questo episodio siamo tra il 500 e il 600, andiamo avanti, vediamo il primo vocabolario della lingua italiana, vediamo come il fiorentino diventa sempre più la lingua letteraria scritta ufficiale e capiamo anche perché c'è differenza tra l'italiano scritto e l'italiano parlato, perché l'italiano parlato è sempre molto più, come dire, spontaneo, colloquiale, mentre la forma scritta della lingua è molto più formale, è molto più rigida, no? Quando scriviamo in italiano usiamo una lingua diversa. Quindi perché questo? Lo vediamo nell'episodio 5. Grazie mille. Grazie mille Gabe, sono contenta che ti sia piaciuto. Grazie Elena, sono contenta che tu la trovi interessante. A me piace molto fare queste cose, un po' diciamo storico-linguistiche. Quindi trovate tutta la playlist
sul canale, c'è la playlist con tutti gli episodi. Allora, volevo ingrandire, eccoci. Il primo dizionario d'italiano, sì, il primo vocabolario della lingua italiana, nel 1612. Il vocabolario degli accademici della Crusca. Ehm, Hai fatto bella figura, faccio la giornalista, quindi penso anche nella dinamica dell'intervista. Grazie, ti ringrazio molto per questo riscontro professionale. Grazie. Sì, ho cercato di dire, cioè, come dire, ho cercato di essere molto spontanea e rispondere in modo sincero, perché alla fine è sempre meglio essere sinceri nelle risposte. Dunque abbiamo molto contenuto per esercitarci all'ascolto. Esatto, sì. Se volete, sì. Sei così intelligente e simpatica, sarà sempre un piacere ascoltarti in qualsiasi intervista. Grazie mille, ti ringrazio molto. Sei molto gentile. Io dico sempre a mio marito: "Non è la fine del mondo". Allora le dirò questa frase gli dirò questa frase: "Non casca mica il mondo". Sì, puoi alternare. Un giorno puoi dire: "Non è la fine del mondo". Ehm, e il giorno dopo puoi dire: "Non casca mica il mondo", così eserciti tutto il vocabolario nuovo. Sempre bellissimo vederti essere riconosciuta per tutto quello che fai per noi. Sì, è bello ogni tanto, sentirsi dire: "Ah, interessante quello che fai." Sì, sì, sono contenta anche io. Evviva i pronomi combinati complessi. Esatto. Possiamo fare una maglietta con questa scritta. Allora, ehm, perché Crusca? Come perché Crusca? L'ho spiegato nel video. C'è tutta la parte sul nome, tutta la metafora della crusca, della farina. Allora, io vi do appuntamento a sabato per la diretta sul condizionale. Grazie a te e buon proseguimento, quindi altrettanto. Ehm, che dire, anche oggi siamo arrivati a 1 ora e mezza. Quasi, quasi. Va bene. Vedi, quando ci si diverte il tempo vola. Allora io vi ringrazio e vi do appuntamento alla prossima. Vi auguro un buon proseguimento di settimana e grazie mille per i super adesivi. Grazie di cuore, grazie Edson, grazie Irene e grazie Christopher. Grazie a voi per essere qui oggi. E ci vediamo, sabato prossimo per il condizionale. A presto. Ciao.